Il porto di Chioggia è stato incluso definitivamente nel sistema portuale del Veneto, ne dà notizia la stessa autorità di sistema, con la formalizzazione della cessione di 11 fabbricati siti presso lo scalo in Val d'Ario, nel demanio marittimo portuale, che passano quindi sotto la gestione dell'autorità di sistema portuale del Mar Adriatico settentrionale. Lo scalo di Chioggia risulta definitivamente integrato quindi nel sistema portuale veneto. L'iter, avviato nel 2018 con la delimitazione delle aree portuali presso lo scalo di Val d'Ario, ha portato oggi all'inclusione fra le proprietà di competenza dell'autorità di sistema portuale di 11 fabbricati aventi una superficie variabile tra i 10.000 e i 200 metri quadrati. Nel dettaglio si tratta di 4 fabbricati adibiti a palazzine per uffici e servizi e di 7 magazzini già in uso da parte dei terminal portuali che operano nello scalo, complessivamente valorizzati sotto il profilo demaniale.